E' bianca eh! Che angolo eh? Che cazzo! Che cazzo, che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo, che cazzo! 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 Che cazzo, che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo, che cazzo! Che cazzo, che cazzo, che cazzo, che cazzo! Ti chiamano? Ti chiamano? Ti chiamano?